Per favore per favore per favore grazie grazie sì sì no no come si dice? come si dice? come si dice? come si dice? parla lentamente ripeti per favore ripeti per favore ripeti per favore di nuovo di nuovo parola per parola parola per parola parola per parola lentamente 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 Cosa hai detto? Cosa hai detto? Cosa hai detto? Non capisco Non capisco Non capisco Capisci? Capisci? Cosa vuol dire? Cosa vuol dire? Cosa vuol dire? Non so non so parli inglese? parli inglese? parli inglese? sì, un po' sì, un po' sì, un po' sì, un po'